Sto correndo con la bestia! Sto nel volante, è pericolo abbastante! Aspetta, fammi vedere. Fermo, fermo! Ciao, mamma! Tali, muoviti! Sto passando. Quello giù. Oh, io d'ammazzo a te! C'è provato! Vieni a me incontro! Facciamo un duello, vieni a me incontro! E te spacco il culiz! Ma aspetta, che caccia è stato? Aspetta, i tuoi soldi, ti mo' te li do. Però prima... Ma stai con le mod! E perché vuole? Stavo a volare prima! Non hai visto che ho fatto? No, stai con le mod! Non è possibile che ho rivisito in due secondi! Hai visto che quando sono andato veloce? Ma stai con le mod! Dai! No, vedi, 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 vedi! Vedi, vedi che sto volando, vedi! Ma stai con le mod! Sto volando! Perché ci stanno due persone... Perché ci stanno due persone in macchina? Sto correndo con la fecchia! Ma stai con le mod! Scusando! Ma stai con le mod! Ora mi dico l'aereo! No, voglio vedi... Vaения, metri! Aspetta! Ho giocato l'aereo! stai ho detto io che te l'ho fatto uscire oh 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 guarda tutto ho messo il nos dai come hai fatto eh no vedi che è difficilissimo però è difficilissimo ma veramente dai mi fai scoppiare non posso farti scoppiare io ho solo sta mod ma ti ho morto dai dammi la chiesa vado c'è l'amico modder oh no si si segna due persone nella macchina oh no non c'è nessuno in macchina mia che ti dici oh che stanno due persone in macchina andi bugie lo sto a vedere io oh no io c'è ragione c'è ragione c'è ragione non sta anche dentro la macchina guarda eh perchè non ti fa salire perchè qualcuno ci sta il nostro veramente in macchina qualcuno ci sta prendendo per il culo dai esci dai non facci gli scherzi guarda e vuole farci gli scherzi va bene facci gli scherzi ma chi ti aprò dentro la sessione nostra ma è lui odia è chi ti aprò no chi ti aprò Eh, no, povero deficiente, perché? Perché è un modder, un modder, ah ah, ma qualcuno in questa sessione è modder? Sì, se vieni vicino allo santo custom mi ha messo delle piante di marijuana per terra, anche io sono modder. Senti, ma se te sei un modder, perché non mi viene a togliere questa cosa che mi ha messo? Quale, in testa, qualche cosa in testa ti ha messo? No, ha messo una specie di cinta con razzo. Ma i fianchi te l'ha messa? Sì, basta che io non te la posso levare perché dovrei essere... Anzi, no, quando te la mettono con quella cosa in testa, tu basta che esci dalla sessione e hai fatto. È una rottura, se dava i soldi, vabbè, anche io sono modder. Anche io, anche io, anche io, anche io... What the fuck? Comunque, raga, il 9 ottobre faccio un amo nei lobby, siete tutti invitati, capito? Sto cazzo, sto cazzo, sto cazzo. Ma, se siete trasportato da me, mi ha fatto svenire? Io giuro, se mi ammazza, sclero come un bastardo. Ciao, ciao. Ciao